Il tuo momento, tassi dentro e poi vedrai Che farà il potenziale, l'intra guarda un passo ormai Guarda come sfreccia quel bolide! Questa è la gara del secolo! Il nuovo arrivato Coop sta per entrare negli annali con la sua fuoriserie preferita La GT Sport Chair! Vuoi sfidarmi? Vi faccio vedere io come si tira Alla tua sinistra! Se non hai spinta, non hai grinta Eccomi! Sto arrivando! A destra! Sono sopra! Sì! Ce l'ho fatta! Sono il campione del camp! Coop, sognavi ancora occhi aperti? Scusa papà, pensavo quanto sarebbe forte fare il camp del... Wow! Il mega garage! Wow! A questo posto spacca davvero! Oh, saranno gli altri ragazzi del camp! Spero di avere anch'io la stoffa per diventare un driver Hot Wheels di livello! Se c'è qualcuno che ha talento, quello sei tu Coop! Se mai avessi qualche dubbio... Ricordati di quello che tu dici a me Un pilota Hot Wheels risponde sempre... Sfida accettata! Stanno chiamando a me! Devo andare, papà! Troppo forte! Ehi là, ragazzi! Io sono... Dash Wheeler! Dieci volte calpionessa di Hot Wheels 500! Leader del mega garage! E una vera mega fan di Waffle e Mirtilli! Bene! Credo di poter evitare di presentarmi allora! Benvenuti Spark, Mek, Brides, Axel, Sidecar e Coop! Siete stati scelti perché avete ciò che serve per diventare la nuova generazione di piloti Hot Wheels! Correremo con macchine Hot Wheels, costruiremo piste con il Truck Builder e impareremo che significa essere un pilota Hot Wheels! Chi otterrà più punti diventerà il campione del camp! Pronti? Le vostre lezioni incominciano adesso! Ammirate! Queste sono le meraviglie del mega garage! È il tuo momento, Squeakers! Squeakers? Dov'è Squeakers? Wow! Davvero non riesco a crederci! Experimotors! Oh, Street Beasts! Il set completo di Axel Racers! Qui ci sono tutte le auto di Hot Wheels e City! Proprio così! Infatti non è un caso che si chiami Mega Garage! Ogni auto ha un potere speciale e voi userete questi guanti da piloti per sceglierne una e portare a termine la sfida! Andate a dare un'occhiata ai bolidi, inizieremo tra un'ora! E nel frattempo io cercherò per me un bel waffle ai mirtilli! La Twin Mill! La preferita di Dash! Non so quante gare abbia vinto con questa! Io voglio un'auto che mi proietti in aria! A me piace la Taco Car! Un sacco di macchine! È grandioso! Sappiate che qualunque auto sceglierete, il campione del camp sarò io! Sì! Il campione del camp sarà lui! Non dare retta a quei due! Dash ci ha detto che abbiamo tutti la possibilità di vinceri! E tu, Coop, qual è il bolide che ti piace di più? La GT Scorcher! E da una vita che sogno di mettermi ciò al volante! Scordatelo! Se qualcuno deve guidare la GT Scorcher per primo, quello sono io! Non pensarci nemmeno, Axel! Ehi, tu! La Twin Mill! La Twin Mill! La Twin Mill! Oh no! La gomma! E hai sganciato una gomma su Hot Wheels City? Sono sicuro che qui è molto frequente! Ultime notizie! Una gomma impazzita sta invadendo le strade di Hot Wheels City! Tra lo stupore generale! Tranquillo, amico! Non credo che passerai dei guanti! Chi un abbia causato questo caos può star certo che avrà grossi guai! Oh no! Sta rotolando dritto verso... È stato bello conoscerti! Addio! Dash non ti terrà mai nel camp dopo questo pasticcio! Non posso essere allontanato il primo giorno! Fermerò quella gomma prima che mi tasso quadro la città! E non sarai da solo a farlo! Concordo! Io resto a controllare il track meter! E quando fallirai, io e Sidecar saremo qui a ridere! È ora di affondare il piede sul pedale del gas! Hot Wheels Racers! Andiamo a prenderci quella gomma! Voglio una macchina che sia abbastanza veloce da fermare quella gomma fuori controllo! Io scelgo... La GP Scorcher! A me ne serve una che faccia rimbalzare quella gomma fino a casa! Quindi scelgo la Roger Doge! A proposito di rimbalzi, questo pick-up mi farà spiccare il volo! Io scelgo il Baha Jump Track! Buongiorno a prenderci questa gomma! Wow, che salto fantastico! Dove sono finiti, Waffle? Cosa deve fare un campione del garage del mio calibro per avere dei Waffle? Ecco la gomma! Cool! Prendiamola prima che ci scappi via! Non me lo faccio dire, un'altra volta! Nel sogno occhio aperti era tutto più facile! Ora so esattamente cosa vuol dire finire... in una lavatrice! Va tutto bene? Sì, mi gira solo un po' la testa... Sì, la gomma distruggerà la città! Oh no! Temo che non riusciremo mai a fermarla! Ci dobbiamo provare, perché per un pilota Hot Wheels il motto è... Sfida accettata! Non saremo mai dei bravi piloti Hot Wheels se quella gomma non ritorna in pista! Il Track Builder! Ma certo! Bright, rispondi! Qui è Spark! Qui Bright e Squeakers! Dobbiamo cambiare la configurazione del percorso per tenere la gomma in pista! Ricevuto, Roger Doger! Io e Squeakers siamo al lavoro! Track Builder, vai! Eccola lì, Squeakers! Prendiamola prima che possa fare altri danni! Ce l'abbiamo fatta, Squeakers! Gomma in fuga diretta verso di voi! Piloti, si comincia! Tirite i doppi aperti! Bright dovrebbe portare qui la gomma da un momento all'altro! Eccola! Ok, squadra! È la nostra occasione! Ok, catturiamo quella gomma in fuga stile Hot Wheels! E vai! E adesso un bel salto! A sinistra, Spark! Coop, gomma in fuga in avvicinamento verso di te! Mi lo attiro! Bryce, ti manca una parte del tracciato! Axel, ma stai rovinando la pista! Coop, rischia di cadere! A quanto pare la tua permanenza al camp è ufficialmente finita, Coop! Oh no! Non riuscirò a farcela! Non riuscirò a farcela! Dove pur esserci qualcosa che possiamo fare! Le abbiamo già provate tutte! Le abbiamo provato a gareggiare! Il Track Builder! Il potere dell'amicizia! Fermi! Il potere! Cosa ha detto Dash a proposito del potere? Ogni auto ha un potere speciale! Ogni auto ha un potere speciale! Ma certo! Ok, GD Scorcher! Vediamo cosa sai fare! Super velocità turbo attivata! Buono! Uh thanks! Sìììì! È fatta! Aspettate Raccontatemi i particolari Ancora una volta Non dare la colpa a me che è Spark Ho fatto cadere io la gomma Se qualcuno deve essere cacciato dal camp Sono io No, no, aspetta Chi ha detto che deve essere cacciato qualcuno? Che cosa? Il punto è che hai commesso un errore Ma poi hai rimediato Avresti dovuto vedere in che guai mi sono cacciata io anni fa Già, segni di pneumatico dappertutto Sei stato astuto a scegliere la GT Scorcher E abbastanza veloce per fermare la ruota impazzita Il segreto è non arrendersi mai E in più sei stato aiutato dagli amici Gente fantastica e super cool Lieta di sentirlo Perché se pensate che oggi sia stata dura Preparatevi Abbiamo appena incominciato Siete pronti a correre? È veloce, è infuocata e sta per fare il suo ingresso Io scelgo la Dragon Blast Qui al Mega Garage Racing Camp Si gareggia per diventare i campioni del camp Sono pronti Oggi parteciperete tutti alla prima di una serie epica di gare E il vincitore riceverà un badge fiamma Il driver che otterrà più badge fiamma nel corso della stagione Verrà incoronato campione del camp Ci sto Venite, diamo un'occhiata al Track Builder per il tracciato Nella prima fase farete un passaggio intorno al quartier generale dei pompieri Nella seconda tappa sfreccerete attraverso il tracciato del deposito che è pieno di insidie Wow! Infine farete tutto il giro della città e taglierete il traguardo Ma fate in fretta Perché l'ultimo a completare ogni tappa sarà eliminato Coraggio Squeakers! Vai con il Track Builder! Non avrete la minima possibilità Né oggi né mai Mio padre mi ha insegnato a guidare quando voi andavate ancora a gattoni Caspita! Avrete bisogno di tanta crema solare perché state per scottervi per bene I nostri genitori non saranno piloti professionisti come tuo padre, Axel Ma tutti possono diventare dei campioni Apprezzo la passione ma anche se è bello vincere Una gara Hot Wheels ha lo scopo di unire le persone Accendete i motori! È ora di partire! Sfida scelta! Voglio un'auto con le ali perché dovrà volare lungo il tracciato Io scelgo la Dragon Fluster! Io scelgo la Skullcrusher! Io scelgo il Mountain Mowler! Io scelgo la Bad Munga! Io scelgo la Ritrott! Io scelgo la Street Diner! agdi! Allora il tuo momento Tassi dentro e poi vedai Che fa la foto e scambi nel mio tempo Qualche la passa ormai Trapido Skullcrus! Sei! Se yeh bald o ti sa Sei il матem no è niemi Set laurodzo e il nera lihat Puoi ahead Allora il tuo momento Tassi dentro e poi vedrai Roti, partenza! Ho-ho-wee! Ehi, ehi, appassionati di Hot Wheels! Qui vi parla Saetta Veloce, pronto per la telecronaca della prima gara di Camp Champ! Che inizierà con una vittoria! Non posso certo prevedere il futuro, ma posso vedere che tutti i piloti si danno filo da torcere! Accendete i climatizzatori! L'atmosfera si sta scaldando! La prima tappa dell'edificio dei ponchieri sta entrando nel vivo! Oh, ma questi sono gavettoni giganti! È una gara di Hot Wheels, Saemcar! Bisogna stare sempre all'elta! Non importa quanti ostacoli incontrerò, niente potrà rallentare! Oh, sì! Forza, Coop! Ce la puoi fare! Ultimo tratto! Coop e la Dragon Blaster daranno fuoco alle polveri! Oppure sarà Bright's ad accedere alla seconda fase di un riprod! E Coop ce la fa! Il che vuol dire che Bright's viene eliminata dalla gara! Metaforicamente è ovvio! In pratica farà solo rientro al garage! Per un pilo! Bella gara, Bright's! Andrà meglio alla prossima! Gran bella corsa, piloti! Siete arrivati alla seconda fase! Ma attenzione! Quella del deposito è una pista molto impegnativa! È ora di scuotere qualche gatto! So che sto guidando uno dog gigante! Ma basta in seguirmi per mangiarmi! Ancora primo? Vi faccio vedere io come guido un vero campione quando torneremo alla base! Non è ancora vinto! Io sono sempre qui! E allora ti butterò fuori dalla gara! Questo lo vedremo! Caspita! Scusa, Sidecar! Ed è passato Coop! Sidecar dovrà essere trainato fuori dalla pista! A questo punto la sua gara termina qui! Ho quasi temuto di essere spacciato! Hai visto cosa ho combinato? Quello che ho visto è che hai spinto fuori Sidecar! È stato un incidente! Ma sai che questa è una gara a spart! Sto cercando di ninja! Ragazzi, state facendo a pezzi la pista! Ma spero vi piacciano le sorprese! Perché l'ultima tappa ne prevede una forte! Non c'è una gelateria? Perché la street dinner mi ha fatto venire molta fame! Fuokie! Non state per vedere un cobra robot gigatte! E questo cosa c'entra? Il cobra si chiama Cupcake! Si chiamerà anche Cupcake! Ma non ha proprio niente di dolce! Vediamo quale pilota domerà questa bestiaccia e riuscirà a tagliare il traguardo per la... Storia! Coop passa in seconda posizione! A quanto pare sei quasi a secco! E per essere chiari, mi riferisco a te e non alla macchina! So cosi intendi! Ma sappi che ho ancora un bel po' di riserva! Guarda! Cup realizza una bella rimonta! E pareggia i conti con Axel! Questo ragazzo è un vero fortetto, gente! E' stata una bella gara, Axel! Però adesso ti dimostrerò che tutti possono diventare campioni! Incluso me! C'è un vero fortetto! Se si rompe quei piloti finiranno come frittelle I miei amici sono in pericolo Li devo aiutare Ehi, Coop! Se lo hai scordato, il traguardo è da questa parte A volte ci sono cose più importanti della vittoria Fire Wings attivati! Hot Wings via! Secondo i miei calcoli, tutto questo finirà molto, molto, molto male Se usciamo vivi da qui, vi prometto che d'ora in poi mi laverò i denti Qualche volta Wow! Una cosa davvero incredibile! Ma mentre Coop ci ha stupiti, Axel si appresta a vincere la gara Axel! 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 Sparkle, Mackle Mi dispiace tanto Ho dato più importanza alla vittoria che alla squadra Che vi ho fatto correre un bel rischio Oh, non hai nulla da rimproverarti, Coop! È proprio come dice lei Tu non hai vinto per aiutarci E comunque, non so voi, ma io ho una voglia matta di Pancake Allora forza! Taglieremo il traguardo insieme! Complimenti, Axel! Sei tu il vincitore della prima gara del Camp Grand Prix E ti sei guadagnato tre badge fiamma Bene, nelle prossime dieci settimane potete conquistarne altri Alla fine, chi avrà il maggior numero di badge Sarai il campione del camp Forte! Ecco che arriva il campione del camp E ora lasciatemi esultare Campione del camp! Sì! Campione del camp! Sì! Campione del camp! Sì! Oh sì, hai ragione, Squeakers Le gare Hot Wheels non riguardano solo i trionfi E Coop, tu lo hai dimostrato sacrificando la vittoria per salvare i tuoi amici Ecco perché anche tu ti sei guadagnato un badge fiamma Anche lui! Un badge! Un badge! Congratulazioni, Coop! Credo che tu faccia meglio a non cantare vittoria, Axel Il camp è appena incominciato Oh sì! Prossimamente! Questo missile truccato vi farà tremare le ossa! Io scelgo la von Schengen! Oh sì! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.